I'm there, e in San Charbel Tu mi chiami a stare in questo posto Come San Charbel tu hai nascosto Ora canto già la felicità Trovo aiuto in te E in San Charbel La grazia chiedo ora umilmente Misericordia dell'Onnipotente Proteggi i giovani e guida le famiglie E cantino le sue meraviglie Ora canto già Ora canto già La felicità Trovo aiuto in te Quando le reliquie, le ossa di San Charbel Aprendo queste tre nuove case di preghiera La prima casa qua in piedi Che sostituisca e riceve il nome 110 Dal Verganzano La vostra casa riceve il nome Da dove voi siete Di Valdano Vicenza Riceve numero 192 E la vostra casa di Bassano di Gramma Allora al fianco Riceve casa numero 193 Dio Onnipotente Benedici queste nuove case di preghiera Ti prego San Charbel Di entrare a queste case Che possano sempre camminare sulla via di santità Benedici questa casa 110 191 Ne monta 2 193 Resta a casa loro Difendili da ogni nemico visibile e non visibile E intercetti per tutto quello Che ti chiederanno Li assisti San Charbel Nel nome del Padre E del Figlio E dello Spirito Santo Amén Nella lingua di San Charbel Nel arabo Mi rivolgo con la preghiera Siamo qui insieme San Charbel Vogliamo donarti a tuoi piedi Tutto quello che nella nostra vita Perché abbiamo speranza Che tu San Charbel La porterai tutto Gesù Ti voglio San Charbel Donare tutte le case di preghiera a queste nuove Bendeci le case di preghiera in Germania Bendeci le case di preghiera in Germania Bendeci le case di preghiera in Polonia Bendeci le case di preghiera a queste nuove in Polonia E vedeteci tutte le case di San Charbel in Italia Guarda San Charbel tutti i fratelli e sorelle qui presenti Questa è una situazione Vedeteci tutte le case di preghiera in Germania Che entri per l'anno Salvi greetings Questa è un'escuente Che è una situazione Questa è un'escuente Che è un'escuente Che è un'escuente Per l'escuente Accompagnaci nelle vie di santità San Charbel prega per noi E noi insieme San Charbel cantiamo ora alla Madre Celeste Ave Maria Se volete lo dicano nel suo lingua A banaladi fissa ma muacchi E il padre nostro A banaladi fissa maannati球 Non me lo ricordo più, basta. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, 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 ave Maria. Signore, la forza risanatrice del tuo spirito, operante in questo sacramento, ci guarisca dal male che ci separa da te e ci guidi sulla via del bene del Cristo nostro Signore. Ave, ave, ave.